Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono FabiJ Ed oggi siamo su, su Su un gioco molto intelligente No vabbè siamo su, ma perché la gente muore cazzo Siamo su goofball che sarebbe una roba tipo Allora avete presente su motori dreams Che era quel gioco anche quello molto intelligente È un gioco di calcio Tra tante virgolette Nei quali bisogna fare i deficienti ma quella è la mia porta Non riuscite a farmi autogol Nuova tipo di esultanza Bisogna saltare come dei dementi e cadere Perfetto, allora io esulto così Adesso in avanti è bellissimo Questa fa quello, proviamo così raga Mi sembra, ok ok questa è la partita più equilibrata Che abbia mai visto, no ma è bellissimo Quante cazzo di palle ci sono, attenti Merda difendete la porta Vaffanculo Sono morti tutti Cosa? Vai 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 Tira, fai qualcosa, sì Ragazzi, no attento che quello sta avanzando A caso, che cazzo fa Che convinzione che c'ha Un attimo che questi si stanno menando di brutto O se stanno facendo l'amore Una delle due cose Io sono convinto che il creatore di Summatori Dreams Soffra di qualche problema psichico Non lo so, sono convinto Ragazzi, sì Sì, sì, entra l'urida Falla entrare Falla entrare Maledizione, dai che sei solo tu Sei l'uomo partita Sei l'uomo partita Eccolo, eccolo No, non ci credo Invece sì A caso Sì, sì Che culo Ho fatto un gol che non si è capito neanche come Ma va bene così Che vinca il migliore, lurido No No No, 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 no Fermo Sì, è caduto Veloce Veloce Fa qualcosa Ok Bravo Bravo Eccola la vera finale dei mondiali Raga Argentina Germania è fatta così No, no, no Fermi un attimo Che cazzo Sì No Cazzo C'era quasi Allora, fermo No, l'arbitro tanto non vede Quindi posso calciarti quanto voglio Togliti Togliti dalla mia vista Cosa fanno Stanno amoreggiando in campo Allora, se vado Tanto quello si sta suicidando sugli spalti Quindi ce la posso fare Vai Sì No Che cosa fa quello Veloce Veloce prima che si alzi Allora, ce la stiamo facendo No, no, no Perché sto Continuo a cadere Se riesco ad andare Ragazzi A porta vuota È difficile sbagliare Bravo Eccolo Ecco Veloce No No Sì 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 Eccolo È il gol del sé Cosa ti tocchi tu Cosa ti tocchi Cos'è sta Oddio santo Come fai a calciare una palla così Ma che cazzo è una partita di calcio O la terza guerra mondiale Una dei due Mi sembra una partita di rugby O cosa è così È un casino Dai Dai Spinci quella palla No, no, no Guarda che si stanno Salciando Sì Bravo Bravo Guarda che si riapporta vuota Guarda che si riapporta vuota Dai Fai due passi Dio santo Due passi Bravo Così Adesso fai No Porca Tua sorella No, no Non mi svenire sul pallone Mi fai un favore Almeno Ma state giocando insieme o contro Devi solo buttarla No Ma perché devi calciarla fuori Mio Dio No, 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 no Torna indietro Veloce però Cazzo No, cazzo Ragazzi Difesa maledizione Sono tutti Sto difendendo con un solo uomo Anche abbastanza deficiente Quindi sono nella merda Vaffanculo Vaffanculo Ti va chiamati a voi per fare squadra Mio Dio Qualcuno ha voglia di spiegarmi questa Ho vinto Ho vinto a caso Cioè è una cosa Il primo che tocca ha vinto In poche parole Sto perdendo di continuo Fantastico No Vaffanculo Non riesco neanche a partire Sì No, una cinque Sto perdendo clamorosamente Tipo Ma devono fare Oh, ok Adesso sì che ci siamo Vai così Vai Bravo Bravo No, non inciampare Toglilo da lì Toglilo Toglilo Merda Lo sapevo Veloce Veloce Sì Sì È entrato un pallone Dalla parte opposta Non si sa come Ma meglio così Vi togliete per favore Una sola di queste palline minuscole Deve entrare in porta Ce la facciamo Ce la facciamo No, non in quella Merda Toglilo Devi calciare la palla Non maltrattare la porta Lurido Sì Calciala Ma fa qualcosa Sono uscito Sono uscito da dentro la porta Bravo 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 Bravissimo No, amica se segna Così mi metta a ridere Regano Cosa fai? Cosa fa? Amica, quello fa la gallina Ci appa la gallina Ci appa la gallina Ci appa la gallina Tocco Fai qualcosa Due passi indietro Ce la fai Sì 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 Mi sembra di aver vinto il mondiale Quello è rimasto impalato di brutto Ma ho vinto Come cazzo si fa a segnare così? Non riesco neanche a muovermi Fantastico Dai che si fa così È più fattibile Minchè che parata ho fatto Alzati idiota No, no Vabbè perfetto Ragazzi No, no Ma perché? Amico mio Ma stai twerkando o cosa? Ragazzi ma non ho capito Se sta facendo un twerking Oppure se sta cercando di infilarsi Un palo nel deretano Ma Sono teorie La cosa che non ho capito È come mai non ti stai alzando Da mezz'ora che sei così E hai anche preso una palla nel culo Fantastico Ragazzi io non ho veramente Se sto gioco Pensavo fosse no sense Ma non a questi livelli Giuro Magari Che desiguale No Caracca troia Fatemi fare il giro No La spaccata Non è difficile amico No niente Niente Lui adesso si è preso con le spaccate È fantastico No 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 Ma vabbè No Che cazzo Calmissimi raga perché non ci posso Mi ha smontato la porta La porta tutta Amico mio Sei assurdo in una maniera incredibile Ma non importa Cioè fa niente Ma mi stai stuprando Stanno ingroppando Non si capisce Mi sta schienando tipo wrestling Non lo so Uno Due Si è liberato raga Si è liberato quindi niente Mi ha anche dato un bacino Fantastico Io sono morto raga Sono rimasto così È da mezz'ora che sono così Quindi credo Di essere morto Perfetto ragazzi Questa è Ecco questa è la partita giusta Ragazzi ho trovato Il team giusto credo Eccolo di Perfetto Questa è la partita Perfetta Qualcuno Qualcuno ha segnato Non so chi di preciso Ma qualcuno l'ha fatto Partita in spazi Cioè ho capito che c'è crisi E quindi bisogna Restringere i cap Però mio dio Cioè io non so se ho giocato Mai a un qualcosa Di così strano Credo Che cazzo è successo Qua vuole la gente A caso Cioè io mio dio Qua c'è una Una palla 400 persone Un campo streaming Sito Voglio vedere come ci arriviamo Alla porta Dicevo il bello È che svengono Nel momento in cui parte la partita Svengono tutti Cioè tipo Prima erano tutti in piedi Poi svengono a caso Almeno Allora Madonna No Ma cos' Cos'era quello Ma mi fate due passaggi Che siano due In croce Sì Sì Bravo Non ci credo Non ci credo Forza piccolo uomo Forza Forse se gli avversari Mi buttano la palla in mezzo Ce la posso fare Bravi Sì Dai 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 Cazzo Cazzo Tirala dentro No Cosa fai Siamo in 14 Uno la butta dentro Vero Basta ragazzi Non ce la posso più fare È stato l'ultimo sforzo Proprio Non è possibile C'è una Cos'è questo Che cazzo Cos'è Cosa stai Oddio Cosa fanno Ragazzi si stanno ammazzando No ma se Ma posso Non si muove Ah lanci pallone Minchia che figo Allora fermi un attimo ragazzi Stanno svenendo tutti Bellissimo Lo so che voi due siete degli amanti perfetti E che vi volete molto bene Ma basta fare sti attiosceni In luogo pubblico Allora calmi un attimo Che devo tipo Quando li colpisco Svengono C'è tipo come se la palla fosse una palla di cannone Sono una persona malvagia D'accordo ragazzi Quindi direi che posso concludere qui Visto che la partita si sta facendo Alquanto strana Quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook Come ogni video Trovate nella descrizione Salutei e ragazzi Iscrivetevi Non ci vediamo Un prossimo video Bella ragazzi Ciao